My friends, welcome here. Welcome here back again in my channel, my friends. How are you? I hope you're fine. Here I am, not alone. I am with Federica. Hello Federica, ciao. How are you? Ciao a tutti, bene, sto bene, grazie. Bene, bene, l'importante è che stai bene, quello che più conta è che tu stia bene. E allora, adesso ci divertiremo perché tu dovrai fare di nuovo una scelta tra due canzoni e due videoclip anche stavolta, due videoclip entrambi divertenti per motivi diversi. Allora, una si chiama Cookie the Clown. Cookie. Non è la Coca-Cola, ma è un'altra Coca. Cookie è il clown che spaccia la Coca, ma attenzione, che è praticamente il nostro mitico Fat Mike, bassista, leader di NoFX, mitico, mitico uomo punk che passerà alla storia come uno dei più grandi punk della storia, che ha creato questo suo personaggio parallelo che è Cookie the Clown. Nemmeno a capirlo, è un pochino dipendente dalle droghe l'amico, ma questo video è molto simpatico. La canzone si chiama proprio Cookie the Clown, cioè proprio la presentazione di Cookie the Clown. L'altra è la canzone delle Wagon che si chiama Falling Apart, che vuol dire decadere, andare, che racconta un pochino con la loro solita ironia di come con gli anni che passano praticamente si sentono decatorci, ormai andati, completamente andati. Penso che questa è la canzone del 2002, ancora suonano, quindi tutto sommato non erano poi così andati, però l'ironia ci vuole sempre, no? Queste cose, rende tutto più simpatico. Bene, allora, adesso iniziamo con la prima canzone, se sei d'accordo, Cookie the Clown. Sì. Dude, wait to see this fucking flower, dude. It's got a CO2 thing, and it's fucking full of white powder, and I just go up to people and push it, and it goes... Hai capito che cosa sta spruzzando dal fiore all'occhio? Sì. Non è farina, oh mio Dio. È roba, ma poi le fa, le facce, avanti, avanti. Odio Fat Mike, diciamo. È stato punito all'ultimo con la stessa moneta, ma non pare esserci rimasto male, anzi, se l'è presa volentieri nel viso. Allora, io spero ti sia fatto due risate surreali su questo videoclip. È The Clown, è Cookie The Clown.
Ognuno ha i suoi clown, c'è chi dà quelli di pagliaccio del circo e c'è Cokie the Clown. Bene, questa è la prima canzone, Cokie the Clown, il pagliaccio Cokie dei NoFX. E adesso si passa alla canzone delle Guerin che si chiama Falling Apart, che vuol dire andare, come posso dire, a decadere, no? Questo è un pochino il termine della, cioè il significato della parola in inglese, capito? È utile alla causa. Deambulatori, hai visto tutto. Poi nella copertina di questo disco, a cui una volta si farà la reazione intera, perché questo disco è favoloso, tra le altre cose, nel disco che io ho in originale, noi punkettari siamo di nicchia, ma ce l'ho in originale, erano ognuno vestito da un mestiere, vedi, il bassista era da insegnante col farfallino, poi l'altro faceva il medico, tipo lo scienziato, il lattaio era Joey Cape, il cantante col farfallino nero, vestito di bianco, quello che porta il latte, il macellaio, quello alto dietro, il chitarrista, quello alto, il batterista, il benzinaio, tipo benzinaio americano. Da noi non sono vestiti così benzinai, però da loro sono vestiti così, tipo. Dunque, se non ti sei divertito a questi due video, hai poco senso dell'umorismo, ma d'altra parte, essendo friulana, ci può stare anche che... No, comunque mi sono divertita parecchio. Ci credo, ci credo. Due video anche divertenti dove le canzoni sono belle, ritmate, belle, però soprattutto volevo fare stavolta delle reazioni che spero tu abbia riuscito a recepire qualcosa anche delle canzoni, ma che ti diciamo facessero divertire anche quei videoclip. Bene, prego, di tutto quello che hai voglia di dire e libera, libera, perché io ho lavorato anche troppo, tocca a te. Allora, beh, allora, dirà che mi sono piaciute tutte e due. Comunque, io farei si può fare un mix? Beh, io stasera faccio un mix, nel senso che mi è piaciuto da morire, che proprio mi sono sganasciata dalle risate e l'ho trovato anche molto molto originale il primo video e la musica del secondo, quindi Ok, fuori dagli ok, schemi. ok, ok. Quindi, per la follia del videoclip, pur essendo questo molto carino, perché a un certo punto sono ridotti il sedere a rotelle, eccetera, molto simpatico e spiritoso, per
per, diciamo, come posso dire, la follia del video, ti ha fatto più ridere il primo. Musicalmente, questa è la traccia migliore. Ma io concordo con te pienamente. Anche perché Cookie the Clown non è praticamente in nessun, diciamo, CD del NoFX, è in qualche singolo messa così in più ed è stata lanciata questa roba pazzesca. Cioè, Fat Mike è un disperato tossicodipendente. In condizioni disperate, che ormai il suo sangue è fatto praticamente di sostanze stupefacenti, ma riesce e continua a sopravvivere, non so come, perché probabilmente è nato con un fisico allucinante, il quale ha fatto varie canzoni dicendo che si fa schifo, che insomma, però ne ha fatte tante che celebrano e tante che condannano le droghe. Ogni cosa che gli passa per la mente, ogni momento della sua vita, lui l'ha immortalato con una sincerità. Perché Fat Mike è un acquario proprio di quelli veraci, non ti dirà mai una cosa che non è, è proprio una persona vera, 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 e lui si mette a nudo su quello che è. Tant'è vero che ora, da un po' di tempo, ormai da tantissimo tempo, va al giro mezzo frocio, con quella pancia così, cioè vestito da donna, cioè una cosa incredibile, con i body, ti immagini bellino che è, la gonnellina, cioè la pancia Fat Mike, questa maniera, Cookie the Clown, vestito da donna, proprio una figata, va a pigliarla a quel posto, insomma, fa di tutte, insomma. Comunque, Bello. è un tipo molto originale e questo te lo dovevo dire e scusa se mi sono dilungato. Prego, prego. No, volevo solo aggiungere il bello dell'artista, proprio l'artista con la maiuscola, quello che non si fa problemi di nulla, ti dice tutto quello che gli passa per la testa in quel Tutto momento. quello che pensa che c'ha una canzone che si chiama del 2006, che si chiama My Orphan Year. L'anno in cui sono diventato orfano, praticamente, che penso perdita tutti e due i genitori in poco tempo. Ma lui racconta anche del fatto che dal padre non è andato nemmeno a trovarlo, perché comunque ti posso perdonare, ma non potrò mai dimenticare. Perché, cioè, lui mette a nudo pienamente il suo rapporto, in una maniera che io non farei, perché è troppo intimo. Però da un acquario ti aspetti anche questo, cioè sono persone talmente imprevedibili, eccetera, che possono tirare fuori anche questo. Quindi lui veramente ha messo a nudo tutto quanto nella sua vita. Comunque, ci siamo visti Cookie the Clown, eccolo qua. Eh sì, si fa. Odio Fat Mike, Oh, ultima cosa. sì. Però, da ultimo, ha avuto una benedizione di cocaina pure lui. Contentissimo, no? Bene, my friends, so Bene. Federica enjoyed especially the first video clip because of the video. But she preferred the second song because of the music, and she's right. See you next time, my friends. Ciao. Ciao. Ciao.